Partiva una mattina col vapore Lei torna a casa lieto bello vedo ed un favore piccolo le chiedo La porti un bacione a Firenze che lei è la mia città che in cuore ho sempre qui La porti un bacione a Firenze lavoro sol per rivederla un dì Son figlia di emigrante per questo son distante lavoro perché un giorno a casa tornerò La porti un bacione a Firenze se la rivedo glielo renderò E quel signore mi ha risposto allora il tuo bacione a casa porterò E per tranquillità sin da quest'ora in viaggio chiuso a chiave lo terrò